Dopo aver fatto e cucito tutte le mattonelle che ci servono per la parte superiore del copricostume, lavoriamo una serie di giri qui sotto per creare degli aumenti, per allargare un po' il copricostume sui fianchi e anche per la caduta della gonna. Agganciamo il filo su una delle mattonelle laterali del copricostume e agganciamo il filo nel secondo punto alto della prima tripletta dopo l'angolo. Così lavoriamo un punto alto che sostituiamo con 3 catenelle e in questo giro lavoriamo un punto alto in ogni punto fino alla fine di questo lato. Intanto un punto alto in ogni punto alto e un punto alto in ogni archetto. Così. E nell'archetto d'angolo lavoriamo 2 punti alti, 3 catenelle e 2 punti alti. Ora lavoriamo di nuovo un punto in ogni punto per tutto il lato. Fino a lavorare 2 punti dell'ultima tripletta prima dell'unione con la prossima mattonella. E qui lavoriamo una diminuzione lavorando un punto alto non chiuso nel prossimo punto alto, un punto alto non chiuso nell'unione e prendiamo sempre 2 fili dell'unione e un punto alto non chiuso nel primo punto alto della prima tripletta della prossima mattonella. Così, e chiudiamo tutto insieme e ricominciamo la sequenza. Un punto alto in ogni punto del lato partendo dal secondo punto alto della prima tripletta. Nell'archetto d'angolo lavoriamo 2 punti alti, 3 catenelle, 2 punti alti, un punto alto in ogni punto per tutto il lato fino a lavorare 2 punti alti dei 3 dell'ultima tripletta e qui lavoriamo la diminuzione lavorando 3 punti alti non chiusi, uno nel terzo punto alto dell'ultima tripletta, uno nell'unione e uno nel primo punto alto della prima tripletta della prossima mattonella e lavorando in questo modo lavoriamo tutta la circonferenza del copricostume e alla fine chiudiamo con un punto bassissimo nel primo punto alto del giro, quindi nella terza catenella. Lavoriamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Per il giro 2 agganciamo il filo 2 punti prima della diminuzione dei 3 punti chiusi assieme e qui lavoriamo altri 3 punti chiusi assieme. Iniziamo con 2 catenelle che rappresentano il primo punto alto non chiuso, poi lavoriamo un altro punto alto non chiuso nella diminuzione del giro precedente, saltiamo un punto e nel successivo lavoriamo anche il terzo punto alto non chiuso e chiudiamo tutto insieme. Lavoriamo una catenella, saltiamo un punto e nel successivo lavoriamo un punto alto e ripetiamo in questo modo per tutto il lato. Una catenella, salto un punto alto, una catenella, salto un punto alto, un punto alto e nell'archetto centrale lavoriamo una catenella, un punto alto, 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 una catenella e ricominciamo a lavorare sull'altro lato. Un punto alto sul primo punto alto, una catenella, salto un punto alto e così via per tutto questo lato.
un punto alto, una catenella, fino ad arrivare a 3 punti dalla diminuzione, dalla prossima diminuzione. Qui saltiamo un punto, che è quello della catenella, e nel successivo cominciamo a lavorare la diminuzione. Un punto alto non chiuso, un altro nella diminuzione del giro precedente, salto un punto e nel successivo lavoriamo il terzo punto alto non chiuso e chiudiamo tutto insieme. E questa è la ripetizione che ripetiamo in questo giro. E ripetiamo questa sequenza per tutto il giro. Iniziamo con i 3 punti alti chiusi assieme, come vi ho mostrato, partendo da 2 punti prima della diminuzione del giro precedente e lavorando un punto alto non chiuso, salto un punto alto non chiuso, salto un punto alto non chiuso e chiudiamo. Poi lavoriamo una catenella, salto un punto alto per tutto il lato. Nell'archetto centrale lavoriamo una catenella e ripetiamo un punto alto, una catenella per 4 volte e poi partendo dal primo punto alto ricominciamo a lavorare un punto alto, una catenella, salto un punto fino a 3 punti dalla diminuzione successiva e qui ricominciamo la sequenza e in questo modo lavoriamo tutto questo giro. Terminato il giro chiudiamo con un punto bassissimo sui 3 punti alti chiusi assieme. Lavoriamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Per il giro 3 agganciamo il filo nel terzo archetto dopo i 3 punti alti chiusi assieme. Quindi contiamo 1, 2, 3 e qui agganciamo il filo. E in questo archetto lavoriamo 3 punti alti. Sostituiamo il primo con 3 catenelle. 2, 3. Lavoriamo una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo lavoriamo 3 punti alti. E continuiamo in questo modo per tutto il lato. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti. 3 punti alti, una catenella e nell'archetto centrale lavoriamo un punto alto, una catenella, un punto alto. E ripetiamo allo stesso modo anche nell'altro lato. Lavoriamo una catenella, 3 punti alti nel prossimo archetto, 1, 2, 3, una catenella, salto un archetto e nel successivo 3 punti alti, e andiamo avanti così fino alla diminuzione dei 3 punti alti chiusi assieme. 3 punti alti, una catenella e lavoriamo la diminuzione, i 3 punti alti chiusi assieme. Li lavoriamo nel prossimo punto alto, nel punto alto prima dei 3 punti alti chiusi assieme, nei 3 punti alti chiusi assieme e nel punto alto dopo i 3 punti alti chiusi assieme. E ricominciamo. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti, una catenella, saltiamo un archetto e così via, ripetendo la sequenza per completare tutto il giro. In questo giro quindi lavoriamo come sempre i 3 punti alti chiusi assieme e li lavoriamo nel punto alto precedente, nei 3 punti alti chiusi assieme e nel punto alto successivo. Nell'archetto centrale lavoriamo un punto alto, una catenella, un punto alto e poi saltando un archetto lavoriamo triplette di punti alti separate sempre con una catenella e ripetendo questa sequenza completiamo tutto il giro. Terminiamo il giro con 3 punti alti chiusi assieme, lavoriamo una catenella e un punto bassissimo sul primo punto alto, quindi sulla terza catenella. Io lavoro anche il prossimo
giro con il color corallo, ma se cambiate colore ovviamente qui fate una catenella di sicurezza e tagliate il filo. Per il prossimo giro lavoriamo 3 punti alti chiusi assieme sopra i 3 punti alti, sostituiamo il primo punto alto non chiuso con 2 catenelle e ne lavoriamo altri 2, 2, 3 e chiudiamo tutto insieme, poi lavoriamo 3 catenelle e ripetiamo 3 punti alti chiusi assieme nei prossimi 3 punti alti, e 3 catenelle, e questa è la sequenza che ripetiamo fino all'archetto centrale. 3 catenelle e nell'archetto centrale lavoriamo un punto alto, 3 catenelle, un punto alto e ricominciamo in maniera speculare, quindi lavoriamo 3 catenelle, 3 punti alti chiusi assieme sui 3 punti alti, e ripetiamo fino all'angolo, e terminate le triplette di punti alti lavoriamo una catenella e un punto alto sopra i 3 punti alti chiusi assieme e ripetiamo una catenella, 3 punti alti chiusi assieme sulla tripletta di punti alti, tre catenelle e così via. E questa è la sequenza che ripetiamo in questo giro. Sulle triplette dei 3 punti alti lavoriamo 3 punti alti chiusi assieme, 3 catenelle e ripetiamo per tutto il lato. Nell'archetto centrale lavoriamo un punto alto, 3 catenelle, un punto alto, ripetiamo in modo speculare e arrivati ai 3 punti alti chiusi assieme lavoriamo una catenella, un punto alto, una catenella e ripetendo questa sequenza completiamo tutto il giro. Un punto alto sui 3 punti alti chiusi assieme, una catenella e chiudiamo il giro con un punto bassissimo sui 3 punti alti chiusi assieme, una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Per il prossimo giro agganciamo il filo nei 3 punti alti chiusi assieme prima del punto alto solitario nell'angolo e qui lavoriamo 3 punti alti chiusi assieme. Cominciamo con il primo punto alto non chiuso sostituito con 2 catenelle, lavoriamo nel punto alto, un punto alto non chiuso e nei prossimi 3 punti alti chiusi assieme un altro punto alto non chiuso e chiudiamo tutto assieme. E in questo giro lavoriamo un punto in ogni punto, quindi nell'archetto di 3 catenelle 3 punti alti, 1, 2, 3, un punto sui 3 punti alti chiusi assieme e via così per tutto il lato lavorando un punto in ogni punto. Un punto alto nel punto alto e nell'archetto centrale lavoriamo 2 punti alti, 1, 2, 3 catenelle e 2 punti alti. E ricominciamo a lavorare un punto alto in ogni punto anche nel prossimo lato. E arrivati agli ultimi 3 punti alti chiusi assieme del lato, lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme in questo punto, nel punto alto e nei prossimi 3 punti alti chiusi assieme. Ripetiamo questa sequenza per completare tutto il giro. Questo giro è semplicissimo, lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme nell'angolo, un punto in ogni punto e nell'archetto centrale 2 punti alti, 3 catenelle, 2 punti alti.
e alla fine chiudiamo il giro come sempre con un punto bassissimo sul primo punto del giro. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Per il prossimo giro ci agganciamo 2 punti alti prima dei 3 punti alti chiusi assieme, lavoriamo una catenella, un punto basso, 5 catenelle, 2, 3, 4, 5, saltiamo 3 punti, 1, 2, 3 e nel quarto lavoriamo un punto basso. E la ripetizione che ripetiamo per tutto il lato è 4 catenelle, salto un punto basso, 4 catenelle, salto un punto basso e in questo modo lavoriamo tutto il lato. Arrivati all'archetto centrale lavoriamo 4 catenelle, un punto basso nell'archetto, 4 catenelle, un punto basso nell'archetto e ricominciamo a lavorare l'altro lato allo stesso modo. 4 catenelle, un punto basso nel primo punto alto, 4 catenelle, saltiamo un punto basso e via così, 4 catenelle, saltiamo un punto basso e in questo modo lavoriamo anche tutto questo lato. E alla fine del lato ricominciamo una nuova sequenza lavorando 5 catenelle, 5, saltando 3 punti, 1, 2, 3 e ricominciando su una nuova mattonella, quindi su un nuovo lato. E questa è la ripetizione che lavoriamo in questa riga. Partiamo 2 punti prima dei 3 punti alti chiusi assieme con un punto basso, un archetto di 5 catenelle, saltiamo 3 punti di base, lavoriamo un punto basso e poi ripetiamo 4 catenelle, salto un punto basso per 11 volte, lavoriamo un archetto anche nell'archetto centrale e lavoriamo altri 11 archetti sull'altro lato e ripetendo questa sequenza lavoriamo tutto il giro. Al posto di lavorare l'ultimo archetto del giro lavoriamo una catenella e un punto alto nel primo punto basso del giro. In questo modo ci troviamo al centro di questo archetto. Per il prossimo giro non cambio colore, voi se cambiate colore fate una catenella di sicurezza e tagliate il filo. Qui lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme, il primo lo lavoriamo qui e lo sostituiamo con 2 catenelle, poi ne lavoriamo uno nell'archetto sopra i 3 punti alti chiusi assieme e uno nel prossimo archetto e chiudiamo tutto insieme. Ed ora in questo giro la ripetizione è una catenella, un punto alto nell'archetto, una catenella, un punto alto nell'archetto e continuiamo in questo modo fino all'archetto centrale. Una catenella e nell'archetto centrale lavoriamo un punto alto, una catenella, un punto alto, una catenella, un punto alto, una catenella, un punto alto. E ricominciamo a lavorare la sequenza anche sull'altro lato. Una catenella, un punto alto nell'archetto, una catenella, un punto alto nell'archetto e continuiamo così per tutto il lato. E arrivati a un archetto dall'archetto di 5 catenelle lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme. Così. E questa è la ripetizione che ripetiamo in questo giro. Lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme, poi lavoriamo un punto alto in ogni archetto separando sempre con una catenella e nell'archetto centrale lavoriamo 4 punti alti
separati sempre con una catenella. Lavoriamo allo stesso modo all'altro lato e poi ricominciamo con i 3 punti alti chiusi assieme e via così per completare tutto questo giro. Per il prossimo giro ci agganciamo nel punto alto prima dei 3 punti alti chiusi assieme e lavoriamo i 3 punti alti chiusi assieme. Sostituiamo il primo punto alto non chiuso con 2 catenelle, un punto alto non chiuso lo lavoriamo nei 3 punti alti chiusi assieme e un altro nel successivo punto alto. E chiudiamo tutto assieme. Lavoriamo una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo lavoriamo 3 punti alti. 1, 2, 3. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti e continuiamo in questo modo per tutto questo lato. Una catenella, saltiamo un archetto e nell'archetto centrale lavoriamo 3 punti alti, 1, 2, 3, 3 catenelle e 3 punti alti, 1, 2, 3. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti e ricominciamo a lavorare in questo modo anche in tutto questo lato. E a 2 archetti dai 3 punti alti chiusi assieme lavoriamo 3 punti alti chiusi assieme prendendo questo punto alto, i 3 punti alti chiusi assieme e il successivo punto alto e chiudiamo tutto assieme e questa è la ripetizione che ripetiamo. Lavoriamo 3 punti alti chiusi assieme prendendo il punto alto prima dei 3 punti alti chiusi assieme del giro precedente, i 3 punti alti chiusi assieme e il punto alto successivo e poi cominciamo la sequenza. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti. Una catenella, saltiamo un archetto e nel successivo 3 punti alti fino all'archetto centrale. Nell'archetto centrale lavoriamo 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti. Ripetiamo la ripetizione del lato e in questo modo completiamo tutto questo giro. E alla fine chiudiamo con un punto bassissimo sui 3 punti alti chiusi assieme. Se non volete fare il punto bassissimo, potete fare la chiusura invisibile. In questo caso vi consiglio di andare a vedere il tutorial che ho fatto su come fare la chiusura invisibile perfetta e trovarsi con il numero di punti. Vi lascio il link a questo tutorial nella descrizione del video e nell'angolo in alto a destra. Ed ora che abbiamo lavorato i giri che ci servivano qui sotto per allargare il giro dei fianchi, qui sotto cuciamo le mattonelle più grandi. Quindi nello stesso modo in cui abbiamo cucito tutto il resto delle mattonelle, cuciamo queste mattonelle. L'ultimo giro qui l'ho fatto di triplette di punti alti appositamente in modo che possiamo unire queste mattonelle esattamente come abbiamo fatto per tutte le altre. Questi angoli sono esattamente uguali a quelli delle mattonelle e gli spigoli hanno comunque 3 punti, ci sono una catenella, i 3 punti alti chiusi assieme e una catenella e quindi l'unione la facciamo prendendo il punto centrale, i 3 punti alti chiusi assieme. Io aggiungerò qua sotto altri 2 giri di queste mattonelle grandi, ma voi potete, se volete, potete lasciarlo così o potete mettere un solo giro, 2 o 3 o quanti ne volete a seconda di quanto lungo volete il vostro vestito. E una volta unite anche le mattonelle qui sotto, facciamo un giro di punti bassi nel contorno qui sopra, tutto intorno partendo da dietro in uno degli spigoli qui dietro. Per questo giro di punti bassi utilizziamo un uncinetto di mezza misura più piccolo rispetto a quello che abbiamo utilizzato per tutto il resto del lavoro. In questo modo otterremo un effetto un po' più stretto che manterrà il bordo un po' più in sesto.
Ci agganciamo sul dritto del lavoro nella parte dietro, nella schiena, dove c'è la mattonella triangolare. Se state lavorando una taglia L o XL, ne avete due, vi agganciate in una delle due. Prendendo sempre due fili, agganciamo l'asola, lavoriamo una catenella, un punto basso nel punto di unione tra le mattonelle e solo per quanto riguarda le mattonelle triangolari lavoriamo solo negli archetti e lavoriamo 2 punti bassi in ogni archetto. Ignoriamo anche il centro della mattonella e continuiamo a lavorare 2 punti bassi in ogni archetto. Lavoriamo un punto basso nell'unione tra le mattonelle e da qui in poi lavoriamo un punto basso in ogni punto, un punto basso nel prossimo archetto, un punto basso in ognuno dei punti alti e così via, un punto in ogni punto. E in questo modo lavoriamo tutto il giro. Alla fine del giro chiudiamo con un punto bassissimo sul primo punto basso lavorato, una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Per le bretelle lavoriamo un nodino iniziale e lasciamo una codina un po' lunga per poi poter cucire e facciamo un cordoncino semplicissimo. Lavoriamo 2 catenelle e poi entrando nella prima catenella lavorata lavoriamo un punto basso ed entriamo prendendo solo un filo, così. Ora lavoriamo una catenella, giriamo il lavoro e questo è il punto basso che abbiamo appena lavorato. Lo lavoriamo in costa dietro, prendendo solo la metà dietro del punto. E lavoriamo un punto basso, una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo in costa il punto basso che abbiamo appena lavorato e andiamo avanti così, una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo in costa sul punto basso della riga precedente. E continuiamo in questo modo, facile facile. Come vedete il cordoncino si arrotola un po' e fa un po' di onde, ma questo poi tirando si sistema. Arrivati alla lunghezza desiderata lavoriamo una catenella e tagliamo il filo un po' lungo per poter cucire la bretella al copricostume. Io ho preparato 2 bretelle lunghe ognuna 1 metro. Per le bretelle agganciamo un estremo e poi lo cuciremo, intanto lo possiamo imbastire con dei segnapunti, alla fine della prima mattonella. Qui sotto c'è la mezza mattonella e l'inizio della bretella lo agganciamo alla fine della prima mattonella. Poi questa bretella la facciamo passare per il buco della mattonella davanti, così, e facciamo la stessa cosa anche con l'altra, incrociando. Così. E adesso, ripartendo dalla prima, portiamo la bretella a metà, diciamo, della prossima mattonella. Io ho contato 1, 2 e nel terzo spazio ho messo un marker e qui cuciamo l'altra estremità della bretella. E la stessa cosa facciamo anche dall'altra parte. Io ho scelto di metterle in questo modo, voi potete cambiare posizione, potete farle partire da dietro e poi allacciarle
dietro il collo, come preferite. Una volta fissati con i marker vi consiglio di provare il pareo per vedere che abbiano la lunghezza giusta e poi con qualche punto cuciamo. Alla fine ho deciso di aggiungere una sola striscia di mattonelle per il mio pareo, ma voi aggiungete tutte le righe di mattonelle che volete per raggiungere la lunghezza desiderata per il vostro pareo. Alla fine facciamo tutto un giro di punti bassi qui sotto come abbiamo fatto sopra, ma questa volta utilizziamo l'uncinetto che abbiamo usato in tutto il progetto. Lavoriamo un punto in ogni punto, tranne negli archetti qui sotto in cui lavoriamo 4 punti bassi in ogni archetto. E il nostro nuovo pareo è pronto, ora non ci resta che nascondere tutti i filetti delle mattonelle e li nascondiamo tutti attraverso i punti. E anche per oggi abbiamo terminato. Io vi posso dire che ho già collaudato il copricostume, è comodissimo, veste molto bene e quindi vi consiglio veramente di farlo perché è proprio un bel progettino per l'estate. So che mi ripeto, ma come sapete questo progetto mi piace moltissimo e sono felice che sia piaciuta anche a molti di voi. Aspetto adesso di vedere tutti i vostri copricostume. Sapete che potete condividerli con me in Facebook o in Instagram. In Instagram potete taggarmi, in questo modo io vedo le vostre foto, mentre in Facebook potete condividere le vostre foto, i vostri lavori sul nuovo gruppo che ho fatto che si chiama Uncinette e Divertiti. Trovate tutti i link nel box informazioni, cioè nella descrizione del video sotto al video. Se vi è piaciuto il tutorial non dimenticatevi di regalarmi il vostro like, per me è veramente molto importante. Se vi va condividete il video e se vi piace quello che faccio iscrivetevi al mio canale e se siete già iscritte grazie mille. E se volete attivate la campanella che è qui di fianco al bottoncino iscriviti, in questo modo YouTube vi manderà una notifica ogni volta che carico un nuovo video. Io il mio l'ho fatto coloratissimo, ma potremmo farlo anche per esempio in tinta unita, anche tutto bianco, penso sarebbe bellissimo, o tutto azzurro. Insomma, sono molto curiosa di sapere come li farete voi. Come sempre vi ringrazio moltissimo di avermi seguita anche in questo tutorial, noi ci vediamo lunedì prossimo in un nuovo tutorial e nel frattempo come sempre vi mando un grande abbraccio e un bacio. Ciao!